Grazie Attenti Ok, vado dentro Guardi che stagli di lato che... Questo lo... Il prossimo lo faccio io Attenti Aspetta che finisce lì, lo per spostarmi Rich Vai Monica, chiappalo e vado giù Vado Posta un po' Beh, hai l'acqua Non c'ho io il prossimo Ok, sono fuori Spero che cambia quando vai Monica Ok, vado su Prezzo Non lasciamola Quando avete la tutta? Ogni se possibile Riffidatevi rispetto al Zai Franchi deve entrare dentro Non va dentro Siamo fuori Luca Prossimo Tempest Io vado dentro Io vado dentro Atrigan Adesso io al prossimo Vai, ora vado a confessarmi al subito Siamo fuori Siamo fuori Riffidatevi Riffidatevi Quindi un backup Sì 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 Fagli finire Fagli finire Fagli finire Faccio io Ok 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 Aspetta Vengo io sotto Vai Monica vai sotto Vado Vai pure Genni lo prendo Ok Ok Atrigan Ok dentro Dentro Posso salire? Sì sì Pesso Vai Allora Dopo la tempesta Faccio io Luca vai Vado Allora, un rest, uno di pietra, gli spazio Sibili Attenzione che è in mezzo al boss che gira, nulla, via da lì Faccio tornare qua, faccio tornare verso il blu Un rest per giova, tirate Shukai Sì, allora vado sotto l'olio In su, a volo Io faccio quest'interappribile Via chi ha debuffo, via Calmi Scambia quando vuoi, Monica Bellac Mi ha preso Ok, il prossimo è mio Allora, cerchiamo di mantenere la calma e iniziano a morire uno dopo l'altro Benissimo, ti serve per il cambio, chiamamelo Attenzione ragazzi, lo porto a giro Occhio Fabi, occhio Lo riporto in mezzo Tempest fatto Io devo confessarmi Attenzione Dopo la tempesta interrompo io Qui sono, mano Ok, vado giro Servo un cambio Lo tengo io Tengo io, non mi vai pure Ok, grazie Dai la pezzo Ok, ritorno al gioco Lo ce l'hai di inizio Pisa Tocca finito il Gurgent e te lo prendo io Tempest fatto Attenzione Tempest fatto Attenzione Tempest fatto Vi accelte al debuff Reto Fate su Con la burrasca interrompo io Ah, dammit Tvelak Ah, il tuo prossimo 3 4 3 2 1 Eri su Eri su A prossimo Tempest E la finisce Attenti Eh, scusate io di mandare Dopo Tempest Backup Fatto adesso Io pronto Lo giù Mi parto Eh Prossimo Interrompo io Attenzione Ah, io guarda L'ha capitato Gli è stato rassato Gli è stato rassato Ci sono Monica Ok Vedete Te lumi mi arrete Con la burrasca interrompo No Attenti Torno al volo Luca 2 2 2 1 Va tutto dentro Bravi Uuuuuh Ah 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 Ah